55 minuti, 40 regolamentari più 15 di overtime, vietati decisamente ai deboli di cuore. Ricomincia così l'avventura agonistica dei Lions che all'esordio nel campionato di Serie B e a quasi nove mesi dall'ultimo impegno ufficiale, si aggiudicano il derby casalingo contro Nardò al termine di tre tempi supplementari. Finisce 99 a 98 per i bicegliesi sul parquet del Paladolmen al termine di una gara scoppiettante e piena di emozioni. I padroni di casa al 24esimo campionato di fila su scala nazionale partono bene e arrivano avanti di sette lunghezze alla prima interruzione. Sale di tono in seguito il quintetto salentino costruito per disputare un torneo di vertice. I neretini ribaltano infatti il parziale nel secondo periodo e arrivano avanti di cinque punti all'intervallo lungo, margine confermato pure al termine del terzo quarto dopo un tentativo di fuga di Nardò capace di raggiungere anche un vantaggio in doppia cifra. Poi la clamorosa escalation di emozioni. Parità al quarantesimo 69 a 69. Parità dopo il primo tempo supplementare 79 a 79. Idem al termine del secondo overtime 91 a 91. Si gioca sempre punto a punto. Sembra una partita infinita sino a quando Caceres poco prima del suono della sirena mette a segno il canestro decisivo al tramonto del terzo supplementare. Quello del definitivo sorpasso, quello del definitivo 99 a 98. Buona la prima dunque per gli uomini del riconfermato coach Gigi Marinelli che al primo tentativo utile cancellano lo zero in classifica e mettono in cazzaforte i primi due punti della stagione. Ottima la prova di Siracov, miglior realizzatore dei bicegliesi con 27 punti. Doppia cifra pure per Santucci 17, Molteni 15, Galantino 13 e Sec con 11. Non bastano a Nardò invece i 29 punti di Enie e i 21 di Fontana. I Lions intanto non scenderanno in campo nel prossimo weekend. La gara con Monopoli è stata rinviata a gennaio per la deroga concessa ai biancoverdi freschi di ripescaggio in serie B. Negli altri incontri del girone di due infine da segnalare il successo interno di Rubo contro Pallacanestro Molfetta e l'acuto casalingo di Reggio Calabria nel derby calabrese con Catanzaro.